oh Alice bellina e c'è seta anche te ecco di qua guarda guarda Alice vieni qua bellina vieni Bice io ho la bottega va bene oh per questa sera ho preparato la scottiglia di vitello leggerino insomma no? senti Bice ma a te questo là può ti darbo o no? sta tranquillo Cosimo che nel cuore di Fosca ci sei solo te speriamo piuttosto non si perda il casale eh speriamo e comunque a me quell'apo un migarba se hai bisogno di qualcosa chiamami va bene va bene